Ossi, Ossi, tutto è speciale in volo! Dopo Papo Natale abbiamo anche... Befana, Befana! Come sta andando, Befana? Benissimo, sto andando a portare il carbone a tutti, Befana, Befana. Vedi che non sono stati bravi, tanto carbone per tutti. Befana, non volare la scopa, sennò precipitiamo! Befana, che stai con un po' di scuola, come ne vio tutti i problemi, avanti tutto!